Niente paura tesoro, Dottie troverà come farti volare in sicurezza Aspettate un momento Quando andiamo in macchina indossiamo le cinture E le cinture ci aiutano a viaggiare in sicurezza Metti sempre la cintura in viaggio Dal decollo all'atterraggio Quando sei in moto non toglierla mai Perché ti aiuterà se ti trovi nei guai Sta solo in compagnia L'allaccio e dopo corro via Metti sempre la cintura in viaggio Sei sicuro se ce l'hai Perché ti aiuterà se ti trovi nei guai E adesso che sei cos'è non la toglierai mai